ci troviamo nell'azienda agricola Boccea. Noi siamo a Roma, molto vicino a Roma. Questa azienda dista 28 km da Piazza San Pietro. Mio nonno era un agricoltore molto appassionato fin dall'inizio della sua carriera professionale. Lui è stato imprenditore importante a Roma. Aveva trovato modo di acquistare tutta una serie di terreni che erano veramente destinati essenzialmente per lo scopo agricolo. Uno di questi terreni è proprio questo. 30 anni fa, quando ho recuperato l'azienda e ho deciso di occuparmene, era tutto da ricostruire, e questo appunto fa pensare di quanto sia importante che ci sia una continuità nella gestione del terreno e di quanto anche ci sia una responsabilità nel vendere un terreno, nel senso a chi va, che cosa ci farà, ci costruiranno, come coltiveranno. Cioè veramente oggi uno si deve un po' domandare se veramente la terra è un bene vendibile. L'azienda si sviluppa su 270 ettari di terreno, è molto variato, ci sono diversi habitat in questa azienda. Quello che mi ha guidato nella scelta di cosa produrre in questa azienda è proprio il luogo. All'inizio, quando ho trovato questa azienda, ho ripreso questa azienda dalla mia famiglia, è stata proprio l'introdurre una mandria bovina. Mandria bovina perché c'erano molte zone che sono complesse da coltivare, poi questa mandria piano piano è cresciuta, quindi è diventata una bella mandria di 250 capi che oggi pascola appunto fra gli olivi, parte nei boschi e per la quale coltiviamo in molte zone foraggi. Anche le potature degli olivi sono utilizzate perché gli animali, quando potiamo gli olivi in pieno inverno, sono ghiottissimi di tutto quello che sono le foglie degli olivi, quindi ci lasciano alla fine dei deboli legnetti che noi riusciamo a trinciare agevolmente, quindi c'è anche un servizio reciproco che ci diamo. Le altre produzioni aziendali sono ovviamente i cereali, perché comunque nella rotazione sia con le medicai che con gli erbai sono una fonte importantissima i cereali per il consumo umano. Essenzialmente facciamo grano duro, a volte anche grano tenero, mettiamo anche ceci e ogni tanto anche le lenticchie. Il motivo di esistere di un'azienda multifunzionale è, oltre a ricevere le persone, farle stare bene eccetera, diventare anche un punto un po' di collegamento fra quello che è il mondo non agricolo, che però mangia, quindi in qualche modo tutti noi siamo collegati al mondo agricolo mangiando, e essendo così vicini alla città l'idea è di sviluppare proprio l'aspetto di maggiori visite, maggiori interazioni, ma anche rendendoglielo ludico. Non deve essere necessariamente un aspetto solo di lezioni, può essere una passeggiata che finisce con un picnic. Credo che l'aspetto di un'azienda multifunzionale come questo sia anche molto importante nel comunicare meglio l'importanza di avvicinarsi e pensare di mangiare un cibo che sia salutare.